Francesco Fie, presidente della Shell italiana, 18 vetture, fra cui 9 Maserati e 6 Ferrari, hanno preso il via. È andato subito in testa l'8, Bellucci su Maserati, seguito dal 58, Maglioli su Ferrari, e dal giovane Perdisa su Maserati. Entusiasmante la lotta fra i tre. Il primato del giro sarà battuto e ribattuto. Il miglior tempo sarà quello di Perdisa a 145.300 di media. In testa è ora Perdisa, il 6, seguito da Bellucci. Lotta in famiglia. Poi la Maserati di Bellucci dovrà lasciare il posto non solo alla Ferrari di Maglioli, ma anche a quella del franco-americano Shell. Ormai la situazione è chiaramente delineata. Perdisa resiste al furioso inseguimento di Maglioli e sul traguardo risulta vincitore per 21 secondi e mezzo. È stato un finale appassionante. Il bolognese Perdisa si è definitivamente affermato fra gli assi del volante, meritando la corona d'alloro. Ma se la merita anche Maglioli, ottimo secondo. Trionfatore di questo secondo Gran Premio Shell, è giusto che Perdisa finisca la giornata in trionfo.